Enzo Caradonna Non ho sentito l'applauso Un applauso al grande No perché è lungo il percorso lo so Canta autore ma lungo il percorso del maestro Caradonna che è qui per interpretare una bellissima canzone di D'Angelo d'altronde è abbronzatissimo il nostro maestro qualche giorni di relax è vero ci sono stati per adesso concentratissimi per questa bella canzone la vado immediatamente a presentare maestro il titolo è Upat canta Enzo Caradonna Upat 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 Non so come mi ha mai conosciuto Upat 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 Ano la grama del cuore, che ogni tanto va a perdere O vado e ovado, non se va a manciare a giù a perdere A forza da tua nuvia e cezò, che a scarafana già gioi prima e partì O vado e vado, obri un'amiche quando si criatura E fora a scola o futuro o mar, ha stato fermato a costa e l'allù Oltre a me sembra di viaggiare in mare, se non vuoi niente di una buona cosa E sto assasito in qualche parola, caso carenza di questa bandana Adesso tutti i buoni disavuti, esso per niente di gestire d'accordo E che l'amore non ha lasciato e il buraccio di tiene E non dovete giocare, perché sai che non ci sove quando la vita è contro te Na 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 na, na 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 na, na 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 A me sono l'amore, a te da tappicciare, a forza che da pigli un bacio A me sembra di mischierire in letto, a mettermo a palli le facce E' un mare nel deserto, a lui scendono a te, a uscire a strada sull'escaro O i giorni a porto a casa, a notte e che la casa nel sera A me sembra di essere l'amore Cinzia Oscar! Cinzia Oscar, Enzo, cara donna, dai un momentino il microfono a Cinzia Grandi insieme, che bella sorpresa ci ha fatto Cinzia Oscar Cinzia, salutiamo la nostra bella città, Casoria accanto ad Angelo Ciao Cinzia, ciao Sono felice di trovarmi di nuovo nella piazza di Casoria Dopo un piccolo incidente di percorso Mi hai messo soprattutto qua l'incidente di percorso Per cui sto di nuovo qua, diciamo ancora e ancora Per altri cento ancora Sì, sì, no ho fatto il conto che le vite dei gatti sono sette Sì, da quando sei arrivato tu A quattro, ma non sono nati tre, ma non sono nati Ma solo che ogni anno su è come quello dei gatti Quando ho vinto, sono nati sessanta Io ringrazio Enzo, cara donna, per avermi dato questa possibilità di partecipare Con questa, chiamiamola poesia, perché questa è poesia In questa canzone, questo grande pezzo di D'Angelo Ringrazio a te per avermi invitata, grazie, ciao Noi vogliamo anche dire che Cinzia Oscar fu convocata per questa serata Perché anche lei è un mostro sagro della canzone napoletana Però, ecco come dicevi tu, quel piccolo incidente, però abbiamo fatto il possibile Anche solo con il suo parlato, perché lei già si parla È un'attrice, un'artista, è una di quelle che sa il fatto suo da sempre E i palchi, lei li conosce molto bene E io lo dico, guarda, nel pubblico, forse tante persone non lo sanno Io la prima volta che ho presentato televisivamente Devo ringraziare questa signora su Tele A Perché disse, manca il presentatore Esci lì davanti e presenti la serata E da lì sono diventato presentatore Anche io devo dire grazie a Cinzia Oscar Ok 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 Grazie Cinzia Oscar Enzo Caradonna Ok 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 Ok